Si comincia, è iniziata Nuova Ischia, Stasia, riparte allora la Nuova Ischia sull'out di destra Bellissimo il cross di Matarese, posizione regolare di Cuomo, il tiro alto Infortunato all'ombra del Torrione, intanto punizione, pallo addirittura Lancio lungo, è buono per Arcobelli, attenzione ad Arcobelli, Arcobelli il tiro! Non di molto a lato A Silvitelli, mette in movimento Cuomo Attenzione, due uomini sulla destra della Nuova Ischia, pallone buono per Arcobelli Poi Matarese, Matarese, Matarese! Centrale, che occasione per la Nuova Ischia, mista Silvitelli ma insiste Marano Si allarga sulla sinistra, pallone per Cuomo, attenzione a Cuomo che salta un avversario velocissimo In mezzo a Cercobelli! 1-0 Nuova Ischia! Si sblocca il match al 39esimo minuto E poi deve cercare di chiudere la partita Attenzione al pallone, buona la posizione di Marano Poi Cuomo in aria, dribbling di Cuomo Cross in mezzo, non ci arriva nessuno Si riparte con il secondo tempo Ancora lo Stasia, solo per un attimo a conquistare palla Perché la Nuova Ischia è già ripartita Attenzione a Lancio lungo di Arcobelli Pallonetto di Arcobelli Traversa, ancora Arcobelli, incredibile azione, non è finita Allo sbando, Cuomo entra in aria, dovrebbe crossarla Poi si accentra il tiro col destro, traversa ancora E poi Paradiso! Centrale, quindi entra Manfrellotto Al posto di Bifaro E c'è il gol della Nuova Ischia intanto Ha segliato ancora Arcobelli Doppietta E adesso la partita è virtualmente chiusa Mister Recuperare il pallone Marano L'apertura sulla destra è per Paradiso Paradiso il cross centrale per Arcobelli Tiro al volo Prova ad uscire Ciro Saurino Pallone che diventa buono per Cuomo Adesso si aprono tantissimo gli spazi per la Nuova Ischia Cuomo è libero in mezzo Marano, posizione regolare Anzi no, annullato il gol a Marano Finisce qui l'incontro tra Nuova Ischia e Stasia I gialloblu vincono 2-0